come onde la tua riva tocchiamo ogni istante è confine tra l'incontro e l'addio dal nostro mare in te fuggire nel nostro mare fuggirti non altro è di noi labili il destino ne tregua mai c'è data anche se amore o d'altra arcana ansia più lontano ci spinse sulle tue sabbie in vista delle torri della superba tua città che ancora nel mutevole abisso siamo di nuovo desiderio e lamento